Aulisce d'Italia la bandiera silvana, Aulisce nel bosco, Auliscono le tue virgolte chiome, Le tue vellutate mani, Il tuo viso sbarzino, Il tuo cuor cinerino par gridare, Aulisce il pino silvestre, Silente, si mesce, E cadono le fronde, Scrociano le foglie, Sussurrano nell'aeree i cipressi, Ci aborda il gonfalone, Aulente la patria, Aulente l'amore, Aulente la mimosa, La tua preferita, E mi innamoro, E ti innamori, Gioisci, Gioiosi andiamo silvani, Ove l'Italia è viva, Ove l'Italia è aulente.